In occasione dell'inaugurazione del Solar Expo, mercoledì 9 maggio, lo stand della rete di impresa Energy for Life ha ospitato una tavola rotonda per parlare e discutere del futuro del settore delle energie rinnovabili. Tra i presenti anche il direttore generale di Verona Fiere, Giovanni Mantovani, che ha svelato qualche indiscrezione sul nuovo format che la Fiera di Verona proporrà in vista del futuro trasferimento del Solar Expo a Milano. È un format che vuole mettere insieme tanti pezzi. Il primo pezzo è un pezzo di vicinanza territoriale al distretto produttivo che sta fra Verona, il Veneto, l'Emilia, la Lombardia e che è oggi espressione di grandi novità perché siamo qua nello stand di una realtà che oggi rappresenta tanto da un punto di vista dell'attenzione e dell'esperienza sulle energie. Degli obiettivi futuri di Verona Fiere ha invece parlato Giovanni Sacripante, direttore commerciale dell'ente Fiera. Abbiamo diversi obiettivi, però se li dovessi riassumere, da una parte noi vogliamo rimanere il leader in Italia come organizzatori diretti di fiere, perché è vero che siamo in numeri 2 overall, ma come organizzatori diretti di fiere Verona Fiere è il player numero 1. Però questa è solo una parte degli obiettivi, l'altra è la parte dello sviluppo internazionale. Presente alla tavola rotonda anche Cassa di Risparmio del Veneto, l'istituto di credito da sempre sensibile al settore delle energie rinnovabili e finanziatore del progetto Energy Land. L'operazione di Energy Land è stata una bellissima operazione. Noi l'abbiamo veicolata su Mediocredito Italiano, che è la nostra banca specializzata all'interno del gruppo Intesa San Paolo per le operazioni di energie rinnovabili. Quella secondo me è stata un bel esempio di sinergia fra tanti soggetti, sia dal punto di vista imprenditoriale che dal punto di vista finanziario, per arrivare a un risultato importante. Stiamo ancora supportando sia con lo strumento del leasing che con lo strumento dei finanziamenti ad hoc gli interventi che ci sembrano meritevoli e che hanno una sostenibilità dal punto di vista finanziario.